Novena alla Divina Misericordia Gesù stesso chiese a Suor Faustina di scrivere questa novena e di recitarla in preparazione della festa della Divina Misericordia, la prima domenica dopo Pasqua. Tale novena comincia il venerdì santo, dal diario 1208. Benché questa novena ottenga delle grazie particolari, se recitata in questo periodo, essa può essere recitata in qualsiasi momento dell'anno. Gesù disse a Suor Faustina Desidero che durante questi nove giorni tu conduca le anime alle sorgenti della mia misericordia, affinché attingono forza, sollievo e ogni grazia necessaria nei sacrifici della vita, e specialmente nell'ora della morte. Ogni giorno condurrai al mio cuore svariate schiere di anime e le immergerai nell'oceano della mia misericordia. Io le introdurrò nella casa del Padre mio. Nulla negherò a quelle anime che tu condurrai alla sorgente della mia misericordia. Ogni giorno chiederai al Padre mio, per l'amarezza della mia passione, le grazie necessarie a queste anime. Dal diario 1209 Novena alla Divina Misericordia Terzo giorno Oggi, contugimi tutte le anime devote e fedeli e immercile nell'oceano della mia misericordia. Essi mi confortarono lungo la via Crucis. Furono quella goccia che mi consolò nell'oceano dell'amarezza. Misericordiosissimo Gesù Che dal tesoro della tua misericordia Elargisci sovrabbondantemente le tue grazie Accoglici dentro al tuo cuore Che è verso tutti ed una bontà infinita E non permettere che ne usciamo mai più Te lo chiediamo Per l'imprescutabile amore di cui ardi verso il Padre celeste. Non può l'uomo sfruttare i tuoi portenti Nascosti al Santo come al peccatore Misericordia eterna del Signore Che al cuore stringi giusti e penitenti Eterno Padre Guarda con misericordia le anime fedeli Che sono l'eredità del tuo figliolo E per la dolorosa sua passione Concedi ad esse la tua benedizione E proteggile Continuamente Affinché Non abbiano a perdere l'amore E il tesoro della Santa Fede Ma con tutta la schiera degli angeli e dei santi Cantino gloria Per l'eternità All'infinita Tua misericordia Amen Coroncina Alla divina misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi le rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Io credo in Dio Padre Onnipotente Creatore del cielo e della terra E in Gesù Cristo Suo unico Figlio Nostro Signore Il quale fu concepito di Spirito Santo Nacque da Maria Vergine Patì sotto Ponzio Pilato Fu crocifisso Morì e fu sepolto Discese agli inferi Il terzo giorno risuscitò da morte Salì al cielo Siedi alla destra di Dio Padre Onnipotente Di là verrà giudicare i vivi e i morti Credo nello Spirito Santo La Santa Chiesa Cattolica La comunione dei Santi La remissione dei peccati La risurrezione della carne La vita eterna Amen Eterno Padre Io ti offro il corpo Il sangue L'anima e la divinità Del tuo dilettissimo Figlio Il nostro Signore Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati E di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre Io ti offro il corpo Il sangue L'anima e la divinità Del tuo dilettissimo Figlio il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità. Del tuo dilettissimo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità. Del tuo dilettissimo figlio, il nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, io confido in te. Litanie alla Divina Misericordia Signore, pietà, signore pietà, Cristo pietà, Cristo pietà, Cristo ascoltaci, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici, Cristo esaudiscici. Padre del cielo Dio, abbi pietà di noi. Figlio redentore del mondo, che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito santo Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità unico Dio, abbi pietà di noi. Misericordia di Dio, che scaturisci dal seno del Padre, confidiamo in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della Divinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che nessuna mente, né angelica né umana, può sfruttare, confidiamo in te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sublime, più dei cieli, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scendi al mondo, nella persona del Verbo incarnato, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù, confidiamo in te. Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi e soprattutto per i peccatori, confidiamo in te. Misericordia di Dio, impersputabile nell'istituzione dell'Eucaristia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che istituisti il sacramento del battesimo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che giustifichi attraverso Gesù Cristo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci abbracci specialmente nell'ora della morte, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che converte i peccatori induriti, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confidiamo in te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai santi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente da ogni nostra gioia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamasti all'esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle tue mani, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste e esisterà, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, amabili e conforti dei cuori disperati, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spauriti trovano pace, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ispiri speranza contro ogni speranza, confidiamo in te. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Dio è eterno, la cui misericordia è infinita, e in cui il tesoro della compassione inesauribile rivolge a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la Tua misericordia, affinché, nei momenti difficili, non ci perdiamo d'animo e non smarriamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla Tua santa volontà, la quale amore è misericordia. Atto di consacrazione alla Divina Misericordia Dio, Padre misericordioso, che hai rivelato il Tuo amore nel Figlio Tuo Gesù Cristo e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore. Ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male, fa che tutti gli abitanti della Terra sperimentino la Tua misericordia, affinché in Te, Dio Uno e Trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del Tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.